Io mi attacco, voi arrangiatevi Io mi attacco in cima eh Ilma, ilma, ilma Ilma Ilma, ilma Ilma, ilma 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 Grazie, grazie, grazie Questa è nel legno e te la giro in slow motion Figaro che è legnata qua, ma di bestia Una, una è questa, una è questa, è troppo bassa questa È quella che ho visto l'altra volta E questa, è questa, è questa, è questa è questa, è questa, è questa, quella lì era troppo bassa, è questa, quella ce n'è un'altra è troppo bassa mi prende qua andata